Allora Gianna, Gianna, Gianna prometteva Parenti e fiore Gianna, Gianna aveva un coccodrillo E un dottore Gianna non perdeva neanche un minuto Per fare l'amore Allora, con zia 4, Lorenzo Bonetti per la Club Florence Conduce le operazioni in seguito dalla 5 Caste Pagachiti del notatore impistogliere Vai che fai bene, vai 1,078 È forte, 1,078 Per il tartufo Help, help, help Help, help Upp! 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 Minchia, che tempo! Si è confermato, non vorrei sbagliare, ma dovrebbe essere il nuovo, primato italiano, esulta, esulta!